di capire che c'è tanta attesa per questa battita ma anche perché il derby è tante cose, è Milano di sicuro è tutto esaurito il stadio è tutto esaurito c'è qualcuno che fa notare che per questa sfida forse un po' è venuto meno il fascino che c'era una volta e dice l'ultima volta che il derby intermina l'ha contato qualcosa per la classifica e anche vero no, non è vero allora sarà un derby conta anche stasera però lo sapete cari miei, sarà un derby tutto cinese solo e esclusivamente per questa occasione non capisco perché ridi Luca solo per questa occasione i Logi hanno subito un restyling sono appena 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 per la cabbia sono così c'è qualcosa eh infatti in Cina questa partita è molto attesa è molto sentita ci sono tanti tifosi che si stanno preparando al meglio si stanno scaldando per sostenere al meglio le proprie squadre e io ve li faccio vedere vediamo vediamo questi tifosi 1, 2, 3 Amala, cosa in me amala In Milano ci vengono, e a più grande l'età Cosa in me amala Un solo coro, cosa in me Ma la partita è così sentita anche qua a Milano Per cui noi siamo andati a vedere l'attesa per il derby A Chinatown, vediamo Io sono nera azzurro Rosso e nero Nero azzurro Numero uno, Milano Io sono nera azzurro Sipatizzo il Milan E' ancora una squadra forte A me è tutto uguale Si può attivare tutti e due? Secondo me Montella lo manda Secondo me si Perché tu ne so Montella mangia solo panettone artigianale Secondo me ha più soldi in Milano Penso di sì, Milano Deve essere l'Inter, se non sbaglio Gli Inter ha più soldi Tutti e due Sono tutti ricconi La Cina è meno azzurro Rosso e nero Perché la Cina ma è rosso La Cina forse è più rossa Pechino ti fanno il Milan E Shanghai ti fanno l'Inter Sai che veramente non so perché sono cresciuto qua Ti assicuro di sì perché io sono shangainese Io sono di rosso e nero azzurro per tutta la vita Il derby lo guarda a casa Sul comodino Davanti alla tv Tranquillo Compiuto no? Sì Dai, compiuto Di là San Siro Prima nero rosso Domani Io sto lavorando Mi vince il derby Secondo me vince il Milan Vincerà l'Inter sicuramente Dai Secondo me vince il Milan Segna il calo di due gore Allora che vince il migliore